Lui è Giovanni, ha 35 anni, viene da Trapani ed è in cerca della donna ideale, dell'anima gemella che purtroppo fino adesso non ha potuto incontrare. Ciao Giovanni. Ciao, sono Giovanni Paolo Scalabrino e cerco la mia gemella. Quanto tempo è che sei single, Giovanni? Un bel po'. Sì, un po'. Sei stato mai fidanzato? Sì, una volta sola avevo una ragazza che mi ha lasciato per un altro. Quindi hai avuto una brutta esperienza. Sì. E purtroppo nella vita succede. L'importante è essere forti e andare avanti. Sì. Continuare, avere la forza di continuare. Sì. Perché anche le brutte esperienze ti fanno diventare più forte. Sì. Vabbè Giovanni, dimmi, tu lavori? Io lavoro nel negozio di macchine di GPA da Paceco. Da molto tempo lavori? Sì, da molto tempo che lavoro a Paceco e lavoro le macchine. Sì. La macchina tua ce l'hai? No, ho uno scooter e un busterino bianco. Quindi ti puoi spostare volendo? Sì. Va bene, quest'anima gemella, questa donna che noi andiamo cercando, dove la dobbiamo cercare? Nelle zone di Trapani o va bene da qualsiasi parte? Da qualsiasi parte. Perfetto. Anche perché tu il telefonino ce l'hai, Sì. E internet ci vai pure, quindi Sì. ti può contattare da qualsiasi zona. Sì. Va bene Giovanni, parlaci un po' di te, che tipo sei, cosa ti piace fare? Sono un po' timido. Sei un po' timido, però è normale, la maggior parte sia uomini che donne nel momento in cui fanno un'intervista di Cuore Solitario diventano tutti timidi, è una cosa normalissima, per cui non ti devi preoccupare, vai tranquillo. L'importante è che tu devi essere il più spontaneo possibile, va bene? Va bene. Allora, parlaci di te. Niente, cerco di aiutare mia madre a casa perché mia madre è una che sta anziana, ha bisogno dell'aiuto a casa e cerco di esco con lo scooter a farci la spesa, questo. Esatto. Cosa ti piacerebbe fare nella vita? Qualche desiderio che tu hai magari, che hai portato sempre? Chi volesse tanto viaggiare. Ti piace viaggiare? Sì, mi piace tanto viaggiare, a trovare mie sorelle e andare in Germania a vedere i miei nipoti, questi. Stanno fuori le tue sorelle? Sì, stanno fuori. Una in Germania e due a Parma. Addirittura? Sì. Tu sei il piccolino di tutti allora? Sì. Ho capito. E sei rimasto a Trapani? Sì. Può essere che telefona magari un'anima gemella che si trova fuori e quindi ti trasferirai pure tu? Sì. Hai detto che tu lavori nella concessionaria auto? Sì. Che tipo di lavoro svolgi? Lavoro soltanto le macchine, pulisco le macchine soltanto. Quindi le mantieni sempre pulite? Sì. Allora è un lavoro di importanza, attenzione, perché la macchina deve essere sempre pulita. Scelto. E quanto tempo è che lavori lì? Verso 7 mesi. Già molto. Un'altra cosa Giovanni, tu sei propenso per il matrimonio o per te va bene anche la convivenza? Pure la convivenza, è lo stesso. Quindi se la donna che tu conoscerai volesse convivere con te, tu saresti disponibile? Sì. Cioè non è che per forza ti devi sposare? No. Per te sia una che l'altra è la stessa cosa? È la stessa cosa. L'importante è trovare l'anima gemella, la donna che ti ami, Sì. ti rispetti soprattutto. Che mi rispetti, tanto per dire che non si vede un altro per lasciare a me. Che non ti faccia le corna. Che mi faccia le corna. Certo. Deve essere singolo questa donna oppure va bene anche una separata? Pure lo stesso, pure che è separata. Quindi anche se è separata te la prendi lo stesso? Sì. Va bene. Ora parliamo dell'età. Questa donna da che età deve partire per andare a finire a un massimo? Ti ricordo che tu hai 35 anni, quindi questa donna dovrebbe partire da un'età minima per andare a finire a un'età massima. Certo. 36, 37. Questa è l'età massima? Non lo so, preciso. Cioè partiamo dai 30 e arriviamo massimo, Sì, non lo so, sì. a 45 va bene? Pure, bene, va Quindi bene. dai 30 ai 45. Sì. Hai detto preferenze per quanto riguarda città non ne hai, mentre preferenze per l'aspetto fisico ce l'hai? Ma sì. Allora, come dovrebbe essere questa donna? Avesse un po' magra, non grossa. Esatto, quindi la vuoi in linea. Sì. Capelli come li dovrebbe avere, biondi, bruni, non so. No, lo stesso. Lo stesso. Occhi? Castani, biondi, azzurri, lo stesso. Esatto. Quindi né occhi né capelli non hanno importanza. Sì. Però il fisico lo vuoi bella asciutta. A parte che è simpatica. Simpatica. Cioè, ti piace la donna formosa oppure magra? No, giusto. Giusto. Deve avere le sue forme. Sì. E mi pare giusto. Va bene. Cosa ti piacerebbe condividere con questa donna che incontrerai? Di stare sempre con lei, andare a mangiare una pizza fuori, stare per la domenica e stare sempre assieme. Certo.
Tu credi all'amore? Ma diciamo sì. Sei molto timido, lo vedo. Sì. No, non ti preoccupare. Va bene, amiche telespettatrici, donne dai 30 ai 45 anni. Giovanni è qui, sta cercando la donna ideale, l'anima gemella. Per tutte quelle di voi che lo volessero conoscere personalmente, non possono fare altro che chiamare al numero di telefono che state vedendo sotto nella descrizione del video. Quello è il numero di Giovanni. Chiamate a quel numero lì e Giovanni vi risponderà. Giovanni, in questo momento ci sono queste donne che ti stanno guardando e stanno decidendo se chiamarti oppure no. Lancia un messaggio verso di loro guardando la telecamera, puoi dire la qualsiasi cosa, vai. Ciao, forza donne. Perfetto, ha detto tutto, per cui amiche telespettatrici chiamate Giovanni. Giovanni è qui e sta aspettando le vostre telefonate. Per la rubrica dei cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente Giovanni Paolo. ciao ciao.